Buongiorno Chiesa. Buongiorno. Ho accettato la sfida di provare a parlare tutto in italiano, quindi proverò. Dai. Questo è un momento molto importante che è delle nostre decimi, le nostre offerte. Io leggerò il testo, il versetto di Malachia 3:10, che dice così: portate tutte le decime alla casa del tesoro, perché ci sia cibo nella mia casa. Poi mettetemi alla prova in questo, dice il Signore degli eserciti. Vedrete se non lo vi aprirò le cataratte del cielo e non riverserò su di voi tanta benedizione che non vi sia più dove riporla. La Bibbia è piena di versetti che ci insegna sulle decimi, sulle offerte. Però questo versetto dimostra quello che noi come Chiesa viviamo in questo tempo. È stato un brutto tempo del coronavirus, di mancanza di lavoro, però io credo che ognuno qui c'è qualcosa da testimoniare di come Dio sta prendendo cura dei bisogni e delle necessità. Quindi in questo testo parla tanta benedizione che non vi sia più dove riportarla. Quindi alcuni qui sappiamo bene che è tanto amore di Dio per noi, tanta grazia di Dio sulla nostra vita, che in questo tempo è così, che forse non sia proprio che a volte abbiamo bisogno per pagare tante bollette, queste cose, ma quello che la parola di Dio parla in Matteo 6, di che non mancherà cibo, nemmeno quello che dobbiamo vestirsi, avere da vestirsi, io credo che non sta mancando per nessuno. Amen. Ma ieri sera io già avevo qualcosa da condividere sulle decimi offerte. Però prima di addormentarmi io ho pregato Dio dicendo: Dio, cosa tu vuoi che io parli domani sulla decimi offerte? E mi sono addormentata e mi sono svegliata prestissimo con un versetto che è di Giobbe 42, 4, 5, che dice così: ti prego, ascoltami e io parlerò, ti farò delle domande e tu insegnami. Il mio orecchio aveva sentito parlare di te, ma ora l'occhio mio ti ha visto. Questo versetto Giobbe rivela che conosceva Dio di sentire, ma non di parlare con Lui o di andare con Lui. Io ho chiesto a Dio: ma Dio, cosa c'entra questo con i decimi offerti? Non capisco. E lo Spirito Santo ha iniziato a parlare del mio cuore, di che Giobbe ha chiesto che il Signore insegnasse lui. Qui lui parla: io ti farò delle domande e tu insegnami. Noi come Chiesa dobbiamo imparare sulle decime, dobbiamo vivere sulle decime offerte nella nostra vita, ma anche dobbiamo insegnare. Amen. Però la scelta è di ciascuno se vuoi obbedire questo o no. E ho pensato che noi che siamo mamma e papà, oppure anche tu che sei soltanto figlio o figlia, ma noi come mamma e papà diciamo ai nostri figli che devono obbedire. E questa obbedienza, Diana, obbedienza è per la sicurezza di loro.
E anche tu che non sei mamma e papà, ha sentito di suo papà e della sua mamma, che deve obbedire per stare sicuro. E è questo che Dio ci insegna, di cercare in Lui quello che Lui c'è da insegnare, e è in tutte le aree delle nostre vite, non è solo nel nostro carattere oppure non lo so, in tutto, anche in questo punto delle finanze. Quindi è una cosa che dobbiamo cercare di imparare da Lui, perché è lo Spirito Santo che ci rivelerà, e questa è la parola, quello che Lui c'è per ognuno. Amen. E io penso che possiamo arrivare davanti a Dio con questo cuore, con lo stesso cuore di Giobbe, chiedendo: papà, io ti domando e tu mi insegna. Amen. E conoscere quello che Lui c'è da insegnare e vivere la sua esperienza. È certo che sentire la testimonianza delle persone, l'esperienza delle persone servono per, non lo so la parola, edificare, per edificare, però è la nostra propria esperienza che cambia la nostra vita. Io penso che dobbiamo cercare in questa area finanziaria, economica, imparare da Dio quello che Lui c'è insegnando, che dobbiamo dare 10% di quello che Lui ci dà. Amen. E le offerte, quello che Lui mette nel nostro cuore. Amen. E è questo che io ti invito adesso, se potete stare in piedi e separare le decime, le offerte. Amen. Buongiorno. As crianças podem sair? I bambini potete andare. Ops. I bambini possono andare. Ai, que dia especial nós estarmos de volta, né? Che speciale poter stare insieme di volta, no? Un'altra volta. Existe algo que o Senhor ele sempre faz quando nós estamos juntos, C'è qualcosa che Dio sempre fa quando noi siamo insieme. e principalmente ele proporciona um encontro dele conosco. Lui principalmente ci dà la possibilità di avere un incontro con Lui, nostro con Lui. E hoje já foi falado agora no final deste momento sobre um encontro nosso com o Espírito Santo nessa hora. E abbiamo già parlato di questo oggi, di avere un incontro con lo Spirito Santo stamattina. E o tema da ministração dessa manhã é encontros. Il tema di questa mattina della predica è incontri. Amém? Amen. A presença do Senhor Jesus está neste lugar para nós nos encontrarmos com ela. La presenza del Signore Gesù è in questo luogo perché possiamo incontrarlo. E o mais importante que Ele tem para nós nessa manhã é isso, um encontro pessoal com Ele, com a sua presença. La cosa più importante che noi abbiamo stamattina è che possiamo avere un incontro personale con la sua presenza. Na semana passada, nós falamos sobre o Senhor nos chamando para andar com Ele bem de pertinho. La settimana scorsa abbiamo parlato di il Signore che ci chiama a seguirlo, ad andare vicino a Lui. O texto de Mateus capítulo 4, versículo 19, que fala sobre Jesus chamando seus discípulos: vem e segue-me. E abbiamo parlato di Matteo 4,19 dove Gesù dice ai suoi discepoli: venite e seguitemi. O texto fala o seguinte: e disse Jesus: sigam-me e eu os farei pescadores de homens. Il testo dice così, che Gesù ha detto: seguitemi e io vi farò pescatori di uomini. E ali fala que no mesmo instante aqueles pescadores deixaram suas redes e passaram a seguir Jesus. E la Bibbia racconta che nello stesso momento questi uomini hanno lasciato tutto e seguito Gesù Cristo. Em outro um pouquinho mais para frente, no versículo 21, no mesmo capítulo ali, Mateus 4, E nello stesso capitolo, un po' più avanti, il verso 21, fala sobre um outro encontro também de Jesus com os seus futuros discípulos. Gesù ha un altro incontro con futuri discepoli suoi. E o texto diz o seguinte: e adiantando-se dali, viu outros dois irmãos, E il testo dice, Gesù quindi andando avanti ha trovato altri due fratelli, Tiago e Zebedeu. Giacomo, Tiago, filho de Zebedeu, Giacomo João. e Giovanni, figli di Zebedeo.
seu irmão, num barco com o seu pai. E quindi tutte e due, Giacomo e Giovanni, insieme al suo padre, sulla barca. Eu segui o texto aqui, o versículo fala: consertando as redes, e chamou-os eles, deixando imediatamente o barco e seu pai, seguiram a Jesus. E dice che loro, quindi sistemando le reti, hanno lasciato immediatamente le barca e seguito Gesù. Então aqui, nesses dois textos e nessa sequência dos evangelhos, fala de Jesus chamando homens simples, normais como nós. Quindi i Vangeli ci raccontano che Gesù chiama persone semplici e normali come noi. E esses homens, eles entendem que o chamado de Jesus para segui-lo é, na verdade, um grande privilégio. E questi uomini hanno capito che la chiamata di Gesù di seguirlo in realtà era un grandissimo privilegio. Amém? Amen. Nós seguirmos a Jesus, nós estarmos nessa manhã aqui diante da presença dele é um grande privilégio para nós. Stare con Gesù, seguire Gesù per noi è un grande privilegio. Agora, esses dois textos especificamente, quando falam de discípulos e de um encontro com Jesus, Ma questi due testi specificamente quando parlano di questo, além desses personagens, Jesus e os discípulos têm presente nessa cena também um barco. oltre ai personaggi, ai discepoli, a Gesù, c'è anche una barca. E são tantas histórias de Jesus com seus discípulos nos barcos. E tante cose sono successe con Gesù quando erano insieme ai suoi sulle barche. São muitas histórias que Jesus usa esse lugar para falar com seus discípulos e ensiná-los. In tantissime storie e opportunità Gesù in questo ambiente insegna e ha esperienze con i suoi discepoli. Então a gente precisa prestar atenção nesse trio: Jesus, discípulos e barcos. Qui dobbiamo fare attenzione in questo: Gesù, discepoli e barca, un triangolo. Quando esse trio se encontra, grandes lições estão pela frente. Quando questo triangolo c'è, grandissime lezioni sono davanti. E é claro, quando uma lição ensinada por Jesus, num encontro com ele, a gente amadurece. E sicuramente quando Gesù ci insegna qualcosa personalmente, noi cresciamo. Não é verdade? Vero? Quando o Senhor ele te ensina através de uma situação que você está vivendo, você não tem outra saída. Ou você não entende nada, ou você amadurece, você cresce. Non è vero, noi abbiamo due scelte quando Gesù ci insegna in una situazione che stiamo vivendo. Possiamo o non capire e lasciare stare, oppure seguirlo e crescere. Mas o problema é que se naquele barco a gente não entende aquela lição, a gente não cresce, já já a gente entra em outro barco. Ma il problema è che se non è in questa barca che scegliamo di crescere, ci sarà sempre un'altra barca poi e un'altra opportunità di crescere. Então presta atenção, barco para Jesus não falta. Quindi fai attenzione, barche non mancano a Gesù. E a gente vai crescendo de barco em barco. E noi cresciamo di barca in barca. Mas se eu pergunto para vocês, o que seria um barco para nós hoje? Ma che cosa sto dicendo? Cosa significa un barco per noi oggi? Quem pode arriscar? O que é um barco? O que seria um barco? Secondo voi che cos'è una barca? Per te che cos'è una barca? Enquanto você pensa, essa situação toda, Jesus, discípulos e barcos, Mentre pensi in tutta questa situazione, Gesù, barca e discepoli, em todas essas situações testavam a fé e a coragem deles. queste situazioni sempre mettevano in gioco la loro fede e il loro coraggio. E nesse lugar eles presenciavam todas as vezes o amor e o cuidado de Deus. E loro sempre potevano sperimentare dell'amore e della cura di Dio. Eram situações preparadas pelo Senhor para revelar mais dele para essas pessoas. Erano situazioni preparate da Gesù per poter rivelare più di Lui a queste persone. Voltamos no barco. O que seria um barco? Quindi, tornando a questo, che cosa sarebbe una barca? La sfida della vita? Sì, Sì. sono d'accordo. É. Os nossos desafios é um barco? Sì, Pensa no desafio que você está vivendo hoje. le nostre sfide, secondo voi, le sfide della vita sono una barca? Pode ser? Direi di sì. A Bíblia ela vai nos mostrando de uma forma figurada aquilo que na verdade acontece conosco. È bello perché la Bibbia in modo figurativo ci fa vedere le cose che succedono oggi con noi. Os barcos eles falam então muitas dessas situações de transições que nós passamos. Le barche sulla Bibbia possiamo capire come situazioni di transizione che noi viviamo. Um barco ele é usado para te levar de um lugar a outro. Perché la barca è usata per portarti da un luogo verso un altro. Então pensa num barco como uma situação de transição, um lugar de transição para te levar para um outro posto. Quindi pensa nella barca come transizione, questa situazione
di transizione, di mezzo dove ti porta da un posto a un altro. Anota esse texto, Mateus capítulo 14, versículo 25 a 29. E puoi segnare questo testo Matteo 14 dal 25 al 29. Depois você estuda todo esse contexto na sua casa, mas conta que um belo dia Jesus estava com seus discípulos. E racconta che in una bella giornata Gesù era insieme ai suoi discepoli. Eles haviam juntos a Jesus presenciado ele, o Senhor, o Mestre, fazer grandes milagres. E i discepoli hanno visto il maestro che ha fatto grandissimi miracoli. E eles presenciaram Jesus alimentar uma multidão com apenas poucos pães e peixes. Loro hanno visto una folla ricevere cibo da pochissimi pani e pesci. E eles entram novamente depois dessas experiências com Jesus dentro de um barco, mais uma vez. E dopo questa esperienza loro un'altra volta entrano quindi su una barca insieme a Gesù. E eles encontram-se em alto mar, dentro desse barco, dentro daquela situação que começa a se levantar contra eles. E loro si trovano lì in mezzo al mare e una tempesta ha inizio. E loro sono tutti insieme sulla barca. E Jesus, ele vai ao encontro deles, E da un tratto Gesù va al loro incontro sobre as águas. e cammina sulle acque. Caminhando literalmente sobre as águas até a presença deles. Letteralmente camminava sulle acque verso la barca dove erano loro. O texto diz assim: alta madrugada, Jesus se dirigiu a eles andando sobre o mar. Il testo dice verso la notte Gesù quindi è andato verso di loro camminando sulle acque. Quando o viram andando sobre o mar, ficaram assustados e disseram: é um fantasma, e gritaram de medo. E i discepoli quando l'hanno visto hanno detto no, è un fantasma, e hanno urlato con paura. Mas Jesus imediatamente lhes disse: coragem, sou eu, não tenham medo. Ma Gesù allo stesso momento gli ha detto coraggio, sono io, non temere. Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro sobre as águas. E Pietro ha detto Signore, se sei tu veramente, mandami al tuo incontro. Venham, respondeu ele. Então Pedro saiu do barco, andou sobre as águas e foi na direção de Jesus. E Gesù ha detto vieni, e quindi Pietro è andato camminando sulle acque verso Gesù. Então essa história maravilhosa conta de um momento muito importante na vida daqueles discípulos, Questa storia meravigliosa ci racconta un momento molto importante nella vita di questi discepoli, porque retrata para nós exatamente um momento como nós sabemos como é passá-lo. perché noi sappiamo come vivere questi momenti. Viver em meio a uma situação de desafio. Sappiamo come è vivere una sfida. Mesmo a gente tendo um lugar para estar, a gente olhar um pouco avante e ver que é uma insegurança ao nosso redor. Anche se abbiamo un po' di stabilità e possiamo guardare un po' avanti e vedere che non c'è stabilità. E a situação, geralmente, ela dá uma piorada, né? Di solito la situazione va che peggiora piano piano. E aqui os ventos começaram a se levantar e uma tempestade se formar naquele lugar. E in quel luogo lì i venti quindi si sono intensificati, la tempesta è iniziata a formarsi veramente. E eu sei que cada um de nós aqui está passando por momentos muito parecidos. Io so che noi che siamo qua stiamo attraversando momenti simili a questo. E talvez aqueles que nos acompanham depois essa transmissão também está passando por algo desafiador. Forse quelli che anche ci guardano su internet, magari tu stai affrontando un momento di sfida nella tua vita. Dentro de um barco, dentro de um processo de transição. Tu ti trovi in un processo di transizione dentro una barca. O Senhor te levando para um outro lugar. Tu vedi che Dio ti sta portando in un altro luogo. Talvez um processo de transição profissional. Forse è una transizione professionale. Quem aqui está numa transição profissional? Chi qua si trova in una transizione professionale? É fácil, o profeta é fácil, né? È facile, Pega tudo no ar. quando si è un profeta posso capire subito che tutti voi. Muitos de nós estamos vivendo essa transição, uma transição profissional, uma transição também cultural. Ma so che tantissimi qua stanno vivendo una transizione culturale, una transizione di lavoro e tantissime altre aree. O Senhor mostrando um lugar que nós devemos entrar, porque Ele revela a nós logo à frente um propósito dele. Il Signore che ci fa vedere un luogo che dobbiamo arrivare ma non siamo ancora arrivati e ci fa vedere il suo proposito. Propósitos e projetos que Ele tem para nós. Progetti che Lui stesso ha per noi. Porque quando o Senhor Ele nos mostra que tem algo à frente para nós, a gente precisa chegar nesse lugar também. Perché quando Dio ci fa vedere quindi l'obiettivo, noi dobbiamo camminare verso questo luogo. E tudo isso compõe transições nas nossas vidas. E questo parla quindi di transizioni diverse nelle nostre vite. E isso pode, em algum momento, nos amedrontar.
E in alcuni momenti magari questo ci può fare un po' paura. Fechar o olho para ver se tem alguém com medo aqui. Chiuderò gli occhi per capire se c'è qualcuno che ha paura in questa Opa, stanza. tem um ali, Sì, ho visto uno, tem um ali, ho visto un altro, tem um ali, c'è un altro, tem um ali. c'è un altro, Opa, tem um ali. c'è un'altra persona. Esses processos de transições facilmente eles podem fazer isso conosco, nos amedrontar. I processi di transizione è normale che ci possono fare causare un po' sì di timore, paura. É importante para nós entendermos sobre uma perspectiva de Jesus sobre esse momento. Ma è importante che noi dobbiamo avere una prospettiva di Gesù su questi momenti. Que Jesus conhece toda essa situação que nós estamos passando de transição e ele conhece muito bem esse barco. Perché Gesù conosce molto bene queste situazioni, conosce molto bene la barca. E principalmente que ele pode levar esse barco para onde ele quiser. E principalmente che lui può guidare quella barca ovunque lui voglia. Ele tem poder para fazer com que toda essa situação ela mude, esses ventos se acalmem, essas águas se tranquilizem. E lui ha potenza e autorità quindi per fermare la tempesta, per far sì con che questa barca possa arrivare al suo destino. Mas lembre-se, somente um barco sem discípulos, sem Jesus é mais um barco. Ma ricordati che solo una barca senza Gesù e senza i discepoli è soltanto un'altra barca. E a gente sabe que tem muitos barcos navegando por aí que na verdade, enfim, E sappiamo che ci sono tantissime barche che stanno solo passando por situações, mas sem ter uma direção, um lugar para ir, simplesmente passando por aflições, mas sem um propósito. barche, quindi situazioni di afflizione, ma dove non si capisce dove si sta andando il proposito Mas di questo. quando a gente tem esses elementos todos, o barco, quando nós temos Jesus e quando temos os discípulos presentes, Ma quando c'è la barca e c'è anche Gesù e discepoli di Gesù presenti su questa barca, nós temos então um ambiente sobrenatural que envolve essa cena. noi abbiamo qua un ambiente sovrannaturale. Esse lugar então é um lugar da revelação do poder de Deus. E questo è il luogo dove la potenza di Dio si rivela. É um lugar de amadurecimento È un luogo di crescere. e principalmente é um lugar de nós nos encontrarmos com Jesus. È un luogo di incontro con Gesù. Acima de tudo, este lugar, essa situação, essas transições nas nossas vidas é um lugar preparado para nós nos encontrarmos com Ele. Quindi al di sopra di ogni altra cosa i luoghi di transizione sono luoghi preparati per incontri con Gesù. A proposta aqui, quando nós olhamos esse texto dessa forma, era Jesus preparar toda uma situação para que ele se encontrasse com os seus discípulos nesse lugar sobrenatural. Gesù aveva una proposta e preparato quell'ambiente perché proprio lì potesse trovare i suoi discepoli ad avere un incontro personale con loro. E essa é uma experiência que nós passamos a entender que nós precisamos dela também nas nossas vidas. E noi dobbiamo capire che anche noi abbiamo bisogno di questo nelle nostre vite. Ter essas experiências espirituais, sobrenaturais com o Senhor. Avere esperienze sovrannaturali e spirituali con il Signore. Então eu não quero que você esqueça nesse momento qual é a transição que você está vivendo, qual é o seu barco, a sua dificuldade, o seu desafio. Quindi io voglio che tu possa avere chiaro in mente qual è la tua sfida, la tua barca, la tua transizione, la tua difficoltà. Mas o importante nessa hora é nós sabermos da presença de Jesus nesse lugar. Ma hai anche chiaro in mente, è più importante che la presenza di Gesù è in questo luogo. Controle dele absoluto sobre toda a situação. E lasciare con che lui possa avere il controllo assoluto su tutta la situazione. E grande desejo da parte dele de se encontrar com você em meio a tudo isso. E sappi che c'è un grande desiderio di che lui possa trovarti in questo luogo. E quando nós temos esses desafios pela frente, essas transições, existe então E quando quindi noi abbiamo queste transizioni, questi luoghi, grandes experiências preparadas para nós termos com o Senhor. questi luoghi sono preparati perché possiamo avere grandissime esperienze con il Signore. Então, já que nós estamos todos dentro desses barcos, Quindi se tutti noi ci troviamo dentro le barche, nós estamos diante de situações à nossa frente, como grandes desafios, sim, mas me foge a palavra em português, mas de oportunidades. quindi sappiamo che quando siamo dentro queste barche abbiamo opportunità.
Amém? Amen. Existem oportunidades diante de nós nessa hora. Ci sono opportunità davanti a noi adesso. Seja qual for a sua situação, Non importa quale sia la tua de, situazione. de você ter um encontro especial com a presença do Senhor Jesus. In questa situazione c'è un'opportunità perché tu possa avere un incontro speciale con il Signore Gesù. E naquele momento, quando Jesus ele entende a aflição dos seus discípulos, In quel momento lì, quando Gesù capisce quindi l'afflizione dei discepoli, sem ignorar toda aquela situação, Jesus olha para dentro deles senza ignorare quella tempesta, quella situazione, lui guarda però dentro i loro e cuori traz uma palavra para eles se acalmarem, e porta una parola a loro: calmatevi, para eles não estarem com medo daquela situação toda que havia se levantado. non avere paura di tutta questa situazione che si sta innalzando nella tua vita, Porque naquele momento ele estava ali interferindo e poderia mudar toda aquela situação. perché la realtà è che lui c'era e lui potrebbe interferire su ogni cosa. Eu creio que o Senhor ele disse isso para nós da mesma forma nessa manhã. Io credo che la stessa cosa ci dice Gesù stamattina a noi: Não temam. non temere. Estas situações de transição estão sobre o meu controle. Le situazioni di transizione nella tua vita sono sotto il mio controllo. Se acalmem, Calmati, mas entenda que existe neste lugar um lugar preparado por mim para uma experiência nova, sobrenatural comigo. ma capisci che proprio in questa difficoltà c'è un'opportunità per un'esperienza, un incontro con me, sovrannaturale. E Pedro, ele queria tanto naquela situação disponível para ele como oportunidade, E Pietro quindi voleva così tanto questa opportunità, que ele não pensa duas vezes e ele pisa também sobre aquelas águas. che lui non pensa neanche due volte e si butta verso l'acqua camminando verso Gesù. E a gente começa a entender, olhando por essa perspectiva de Pedro agora, E noi possiamo capire adesso, guardando nella prospettiva di Pietro, que no momento que ele entende isso, a oportunidade que ele tinha de viver algo sobrenatural, che quando Pietro capisce che potrebbe vivere lì qualcosa di sovrannaturale, ele se desliga das suas preocupações e até mesmo das suas limitações lui lascia stare un attimo i suoi limiti, lascia stare un attimo le sue preoccupazioni e passa a caminhar sobre as águas em direção a Jesus. e in fede inizia a camminare sulle acque verso Gesù. Eu sei que muitas vezes, rapidamente, a nossa lembrança vem que ele se afunda logo depois. Io so che quello che pensiamo tante volte è che subito dopo lui si cade e si affonda. Mas o que nós não podemos esquecer é que Pedro, ele aceita esse desafio e pisa sobre aquelas águas. Ma quello che non dobbiamo dimenticarci è che Pietro più che altro ha accettato la sfida e quindi si è buttato verso l'acqua. E ele tem uma experiência que nenhum outro teve, E lui ha avuto un'esperienza che nessuno degli altri discepoli ha avuto quella sera. de se encontrar com Jesus em meio a talvez sua maior dificuldade. Trovare Gesù, incontrarlo in mezzo alla sua più grande difficoltà. Tantas situações envolvendo aquela cena. E tante situazioni che coinvolgevano quella scena lì. Tantas situações que naturalmente, como Jesus identificou, era para a pessoa recuar. Tante situazioni che naturalmente ci fa andare indietro. Mas naquela hora, em toda aquela situação, Jesus dá Pedro dá um passo à frente Ma anche in questo Pietro guarda e fa un passo in avanti. e tem um encontro sobrenatural com Jesus. E quindi ha un incontro sovrannaturale con il Maestro, con Gesù. Amém? Amen. O Senhor, ele está neste lugar também. Il Signore è anche stamattina in questo luogo. Neste lugar também do seu barco, Lui è anche nella tua sfida, nella tua barca. dessas suas transições neste momento. Lui è nella tua transizione in questa stagione. Mas principalmente disponível neste lugar para ter um grande encontro com você. E più che ogni altra cosa, Lui è disponibile per incontrarti. Amém? Amen. Guarda isso. O Senhor está nessa situação toda. Custodisci questo nel tuo cuore. Il Signore è lì in questa situazione. E é incrível que mais importante do que o poder de Jesus acalmando aquela tempestade, È bello perché è più importante che la potenza di Gesù che ha fatto fermare tutta una tempesta. era a mão dele estendida na direção de Pedro, Era la sua mano che era stesa verso Pietro. pronta para acudi-lo, Una mano pronta per soccorrere. pronta para tirá-lo daquele lugar, Pronta per toglierlo dalle acque. pronto para acolhê-lo, Una mano pronta per accoglierlo. mostrando que ele estava naquele lugar e o maior desejo dele não era nem revelar todo o seu poder, Questa mano fa vedere che il desiderio più grande di Gesù non era neanche rivelare tutta la sua potenza,
mas era revelar o seu amor ma rivelare il suo amore e essa possibilidade de um encontro com ele em meio àquelas águas agitadas. e la possibilità di avere un incontro con lui in mezzo alle agitazioni di quelle E para acque. nós isso é tão importante porque muitas vezes a gente procura o poder de Deus em meio a situações assim. E tante volte noi cerchiamo la potenza di Dio in mezzo a queste situazioni. O poder de Deus está naquele lugar. E la potenza di Gesù c'è lì. O poder de Deus está diante de nós nessa hora. E la potenza di Dio è disponibile davanti a noi. E ele sempre faz algo em nosso socorro. E lui è sempre pronto a fare qualcosa per noi, al nostro soccorso. Ele não nos deixa à deriva numa situação de barco de transição. Lui non è quello che ci lascia in una situazione di abbandono. Mas o mais importante que ele revela para nós é a sua presença mesmo neste lugar. Ma più che la potenza, il più importante è il fatto che lui rivela che la sua presenza in quel luogo lì. E o Senhor Jesus vai ensinando assim aos seus discípulos. Gesù quindi va insegnando progressivamente ai suoi E discepoli. quando a gente começa então a buscar cada uma dessas situações de Jesus com seus discípulos em meio a barcos, em águas agitadas, E quando noi cerchiamo e troviamo queste situazioni, sempre Gesù nella barca, acque agitate e i discepoli. a gente passa a encontrar todos esses ingredientes, esses personagens. Questi ingredienti, questi personaggi, Cada história vai se desenrolando de uma forma, fa con che ogni storia si sviluppa in un modo, mas todas elas no final, elas culminam num encontro com Jesus. ma il risultato di tutte queste storie è un incontro con Gesù. Anota mais uma história sim, João capítulo 21, Segna quest'altra storia, Giovanni 21, do versículo 1 ao versículo 11. dai versi 1 al 11. Quindi dopo queste cose Gesù si manifestò di nuovo ai discepoli presso il mare di Tiberiade e si manifestò in questa maniera. Simon Pietro, Tommaso, detto Didimo, Natanaele di Cana di Galilea, i figli di Zebedeo e 2 altri dei suoi discepoli erano insieme. Simon Pietro disse loro: vado a pescare. Essi gli dissero: veniamo anche noi con te. Uscirono e salirono sulla barca e quella notte non presero nulla. Quando già era mattina, Gesù si presentò sulla riva. I discepoli però non sapevano che fosse Gesù. Allora Gesù disse a loro: figlioli, avete del pesce? Gli risposero: no. Ed egli disse a loro: gettate la rete dal lato destro della barca e ne troverete. Essi dunque la gettarono e non potevano più tirarla su per il gran numero di pesci. Allora il discepolo che Gesù amava disse a Pietro: è il Signore. Simon Pietro, udito che era il Signore, si cinse la veste perché era nudo e si gettò in mare. Ma gli altri discepoli vennero con la barca perché non erano molto distanti da terra, circa 200 cubiti, trascinando la rete con i pesci. Appena scesero a terra videro là delle braccia e del pesce messovi su e del pane. Gesù disse a loro: portate qua dei pesci che avete preso ora. Simon Pietro allora salì sulla barca e tirò a terra la rete piena di 153 grossi pesci. E benché ce ne fossero tanti, la rete non si strappò. Amém? Bom, esse texto, ele é muito parecido com a primeira experiência dos discípulos com Jesus. Questo testo qua è molto simile alla prima esperienza che i discepoli hanno avuto con Gesù. A primeira experiência que os discípulos tiveram com seu mestre foi essa, de estarem trabalhando, estarem pescando e não terem um resultado. La prima esperienza che i discepoli hanno avuto con Gesù è che stavano lavorando e non hanno avuto successo. E naquela ocasião, naquele texto, Jesus ensina a eles como eles deveriam pescar. E in quella situazione Gesù insegna ai discepoli come pescare. Na verdade, Jesus diz para eles tentarem mais uma vez, após terem uma noite toda trabalhado sem sucesso. In realtà quello che Gesù fa è dirgli di fare un'altra volta, di gettare la rete un'altra volta dopo di tutta una notte senza nessun pesce. E ali, em toda essa situação, estava esse trio, os discípulos, Jesus, um barco. In questa situazione possiamo vedere di nuovo questo triangolo, Gesù, i discepoli e la barca. Nessa outra situação que a gente também falou agora há pouco, Jesus presente nessa situação, com o barco, multiplicando os pães. Poi abbiamo appena detto un'altra storia, Gesù prima sulla barca, poi moltiplica il pane. Ele vem andando sobre as águas, se revela mais uma vez em meio àquela transição. Un'altra volta Gesù cammina sulle acque e va verso una barca e si rivela in questa situazione. Agora aqui, da mesma forma, no final, depois de anos, E qua nello stesso modo, dopo di circa 3 anni, alla fine della vita di Gesù sulla terra,
estavam os mesmos personagens. Troviamo qua gli stessi personaggi. E mais uma vez eles estavam pescando no barco. E un'altra volta stavano pescando sulla barca. Mais uma vez eles não tiveram resultado. Un'altra volta senza risultato. Só que algo tinha mudado nesse momento. Però qua qualcosa aveva cambiato. E havia talvez uma esperança que existisse um amadurecimento na vida deles. E qui c'era una speranza che questo provocasse crescita nelle loro vite. E um crescimento sobre tantas situações que eles já haviam passado. Crescita dopo tantissime situazioni che avevano affrontato. Então aqui, na verdade, estavam nessa cena Jesus, os discípulos, o barco, e aqui não estava Jesus, mas a fé deles em Jesus. Quindi qua c'erano i discepoli, c'era la barca e non c'era Gesù fisicamente, ma c'era la loro fede nella persona di Gesù. A fé em Jesus, fruto das experiências que eles haviam tido com o Mestre. La fede in Gesù, frutto delle esperienze che hanno avuto con il Maestro. Mais uma vez é frustrado o seu trabalho. E un'altra volta hanno il loro lavoro frustrato. Mais uma vez em meio a uma transição, algo que eles estavam tentando fazer, ou ir de um lugar para outro. Un'altra volta in una transizione andando di un luogo verso un altro. Aqui existia em andamento toda uma grande transição na vida daqueles homens. E qua anche c'era una grandissima transizione che succedeva nella vita di questi uomini qua. Porque eles não andavam mais fisicamente com o seu mestre, mas eles caminhavam apenas pela fé. Perché loro non camminavano più con il loro maestro fisicamente come prima, ma camminavano per fede. Mas da mesma forma, eles sem ter sucesso. Ma nello stesso modo qua senza avere successo. De repente eles ouvem a voz de Jesus dizendo para eles qual era a direção certa. Da un tratto loro sentono la voce di Gesù che gli dice la direzione giusta. O texto ele mostra que Jesus não estava no barco, ele estava na praia. Il testo mostra che Gesù non era però sulla barca, lui qua era sulla spiaggia. E quando ele grita ali da praia para os discípulos que estavam no barco, para eles lançarem a rede do outro lado do barco. E quando lui dice lanciate la rete dall'altra parte, lui sta gridando dalla spiaggia. Jesus traz uma direção clara para os seus discípulos. E Gesù porta qua una direzione chiara ai suoi discepoli. Naquela hora, ouvir a voz de Jesus. In quel momento sentire la voce di Gesù. A gente percebe pelo texto que talvez era difícil de identificar fisicamente quem era que estava gritando. Il testo ci fa capire che era difficile identificare fisicamente chi fosse che stesse parlando. Mas Pedro, ele identifica a voz do mestre. Ma Pietro identifica, sente la voce del suo maestro. E ele e João, eles concluem que era Jesus que estava falando com eles e trazendo uma direção. E quindi lui e Giovanni insieme concludono che era Gesù che stava parlando. E naquele momento existia também algo que eles estavam tentando fazer. In questo momento c'era qualcosa che loro stavano cercando di fare Sem sucesso. e non hanno avuto successo. Mas quando a presença do Senhor é sentida por eles. Ma quando la presenza di Gesù è sentita da loro, Quando mais uma vez um encontro estava por trás de toda uma situação difícil, frustrante que eles estavam vivendo. quando un'altra volta una situazione difficile li stava guidando verso un incontro con Gesù. O texto mostra que João ele pula do barco Il testo fa vedere che Giovanni lui salta dalla barca e ele vai nadando até a praia porque ele reconhece que Jesus estava ali. e saltando va nuotando verso la spiaggia perché ha visto che c'era Gesù. Se ele estivesse preocupado com o resultado daquela pescaria, E se lui stesse preoccupato con i pesci, il risultato di quello, é óbvio que ele não pularia na água e nadaria até a praia, ele iria até a rede. sicuramente lui non lascerebbe i pesci lì buttandosi verso l'acqua. Mas todas essas experiências já haviam sido passadas por aqueles discípulos. Ma tutte queste esperienze che loro avevano già avuto negli ultimi anni, E o que mais importava para eles nesse momento, per loro quello che contava di più, com toda a experiência que eles já haviam tido com o mestre, con tutto quello che avevano vissuto con il maestro, passado por situações boas e situações ruins, alti e bassi, situazioni buone e cattive, passado por várias transições já na vida. transizioni varie Já haviam deixado todas as coisas para segui-lo. e hanno lasciato tutto per seguire quest'uomo. E naquela hora, a hora que eles identificam a presença do Senhor, E in quel momento quando identificano la presenza del Signore, mais uma vez, o importante naquela situação não era o problema ou não era até o resultado que apareceu. per loro la cosa più importante non era il problema o neanche i risultati di quello che stavano facendo,
mas era um encontro com Jesus. Ma la cosa importante era avere un incontro con Gesù di nuovo. Quando Pedro ele chega na praia, Jesus estava naquele lugar. E quando Pietro arriva sulla spiaggia, Gesù c'era già lì. E o lindo desse texto também é que Jesus havia preparado já um peixe. La cosa più bella è che Gesù aveva anche preparato del pesce per loro. Quando ele chega ali na areia daquela praia, existia talvez uma churrasqueirinha. Forse quando sono arrivati lì c'era pure una grigliatina, una grigliata. Talvez o Alex já estava lá ajudando Jesus. Forse Alex c'era pure lì tantissimi anni fa che aiutava Gesù. Mas o texto fala que Jesus recebe Pedro com um pão e com um peixe já pronto. Ma Gesù riceve Pietro con un pane e un pesce già pronti. É tanta riqueza nesse texto. È una ricchezza immensa in questo testo. O texto mostra ali para os discípulos, Jesus mostra para os discípulos e para nós hoje. Quindi il testo ci fa vedere per noi e per i discepoli Mais uma vez que a direção no nosso trabalho, nas nossas coisas, precisa vir dele. che la direzione in quello che facciamo deve venire da lui. Mas o mais importante sempre é a presenza dele a ser buscada. Ma più importante di ciò che facciamo è cercare la sua presenza. Mas mesmo assim, Ma anche così, ele traz a sua provisão. anche così lui porta sempre la Ele provvigione. mostra que ele pode fazer qualquer coisa. Lui fa vedere che può fare ogni cosa qua. E talvez ele te diz nessa manhã, Forse stamattina Gesù ti dirà, em meio a toda essa transição, in mezzo alla transizione che stai vivendo, ele com uma palavra dele poderia trazer até você uma rede cheia de grandes peixes. io posso portarti con una parola mia una rete piena di grandi pesci. Ele mostra para nós nessa manhã que ele pode trazer até nós 153 peixes. Lui ci fa vedere che anche stamattina ci può dare 153 grandi Não existe nenhuma limitação para ele. e non ci sono limiti per lui. Mas quando nós escolhemos em meio a todos esses desafios, Ma quando noi scegliamo in mezzo a tutte le sfide, nós esquecemos os resultados. noi ci dobbiamo dimenticare dei risultati. Nós darmos menos importância para aquilo que seria as conquistas dessas situações. E quello che dobbiamo fare è lasciare stare un po' quello che sarebbero le conquiste di questo, Os prêmios, o resultado, i premi, il risultato di quello che noi stiamo facendo, lavorando. que envolvem todas as questões financeiras e tudo aquilo que nós precisamos. Questo può parlare anche dell'economia, di ciò che noi stiamo lavorando per, di tutto quello che noi abbiamo bisogno. E nós deixamos o nosso coração ser transformado da mesma forma que os discípulos tiveram os seus. E quindi lasciare il nostro cuore essere trasformato da Gesù, così come i discepoli lo hanno fatto. E nessa última e semelhante experiência que eles tiveram, In quest'ultima esperienza che hanno avuto, fica claro que para eles o que importava era se encontrar com Jesus. si può vedere che dopo questo tempo quello che era più importante era un incontro con Gesù. Mais uma vez no momento de transição se encontrar com Jesus. Un'altra volta nella transizione nella barca incontrare Gesù. Mas o Senhor é tão bom Il Signore è così buono que neste lugar de encontro com Ele che proprio in questo luogo di incontro con Lui não falta o peixe, não falta o pão. è dove non mancheranno le cose né il pesce né il pane. Agora era mais que uma provisão esse peixe e esse pão de Jesus para Pedro e seus discípulos. E qua era più di una provvigione questo pesce e questo pane. Fala da ceia, Questo qua sta parlando della cena, fala da comunhão. parla di comunione. Jesus traz os seus discípulos mais uma vez em meio a um desafio que eles viviam, Gesù li porta un'altra volta in mezzo alla sfida che stavano vivendo, para eles entenderem que sempre a presença dele estará com eles. a capire che la sua presenza sarà sempre con loro. E sempre o mais importante são os encontros que ele prepara para nós. E più importante di un'altra cosa è gli incontri che abbiamo con la sua E presenza. o que você está vivendo hoje Quello che stai vivendo oggi é muito fácil de ser resolvido. è facile magari di essere risolto, Não de uma forma natural. ovviamente non in modo naturale. A gente sabe que os desafios são sim grandes. Sappiamo che le sfide della vita non sono piccole. Todas essas transições que nós estamos vivendo, a gente sabe que naturalmente elas são grandes. E le transizioni diverse che noi stiamo vivendo, sappiamo che come sono grandi. Mas o Senhor, Ele diz para nós nessa manhã que o mais importante é nós buscarmos nessa hora a presença dEle. Ma il Signore ci dice stamattina che il più importante è cercare la sua presenza in questo momento. Que em meio a essas situações Ele está. Perché in mezzo alle situazioni Lui c'è. E Ele muitas vezes prepara isso para que nós possamos nos aproximar mais dEle. E quello che fa è che si usa dalle sfide perché noi possiamo avvicinarci a Lui. Mesmo que em alguns momentos esses passos serão passos de fé. E anche se i passi che dobbiamo dare saranno passi di fede.
Porque muitas vezes quando nós estamos em situações assim, Perché tante volte quando siamo in mezzo alla difficoltà, tanta insegurança ao nosso lado, insicurezza da tutte le parti, tantas incertezas ao nosso redor, incertezze intorno a noi, a gente chegar até esse lugar que a gente sabe que Jesus está, arrivare verso l'obiettivo dove noi sappiamo che Gesù c'è lì, precisará ser por fé. dovrà essere un percorso di fede. Amém? Amen. Aleluia. Alleluia. Eu creio que esse é o desafio para nós. Io credo che questa è la nostra sfida. Se você puder fechar um pouquinho os teus olhos nessa hora, Se puoi stamattina chiudere un attimo i tuoi occhi, talvez você imaginar essas situações que hoje mais são difíceis para você. forse puoi adesso immaginare, pensare alle situazioni che per te sono le situazioni più difficili. Talvez entenda essas situações ou essa situação particular como um barco que você está. Forse inizia a vedere, a capire questa situazione come una barca in cui tu sei adesso. Senhor, nós olhamos para Ti nessa hora, Signore, Pai. noi guardiamo te in questo momento. Senhor Jesus, nós estamos neste lugar limitado. Signore, noi siamo magari dentro una barca limitata, Pai, mas nós conhecemos, Deus, os Teus milagres. ma noi conosciamo i tuoi miracoli. Deus, nós sabemos o que o Senhor pode fazer. Sappiamo quello che solo tu puoi fare. Pai, muitas vezes os nossos olhos já viram o Senhor realizando grandes coisas. Forse abbiamo visto il Signore che ha fatto grandissime cose nella nostra vita già. Deus, mas nós não podemos esconder do Senhor que sabe todas as coisas que existe, Pai, medo em nós. Ma Signore, non possiamo nascondere che tante cose ci fanno sì avere paura, Pai, que este lugar de transição nos assusta. che la transizione un po' ci spaventa. Pai, mas nós não olhamos mais para este lugar, Deus. Ma noi non guardiamo più in questo luogo. Deus, mas nós te pedimos ajuda a sustentar os nossos olhos em Ti, Senhor. Ma aiutaci, Signore, a mantenere i nostri occhi in te, è questo che ti chiediamo. Pai, mesmo que os nossos olhos pesem, Senhor, e como que haja uma atração para eles olharem para as dificuldades. Anche se ci sono tantissime difficoltà e le distrazioni che cercano di prenderci, Pai, nessa hora nós pedimos ajuda no Senhor a sustentar os nossos olhos em Ti. noi ti chiediamo, Signore, aiutaci a mantenere i nostri occhi in te, Gesù. Pai, nessa hora, este encontro que nós sabemos que está à nossa frente com o Senhor, com a Sua presença. Signore, questo incontro che noi possiamo avere con la tua presenza. Pai, nós continuamos olhando fixamente somente para os Teus olhos. Noi continuiamo a guardare fissamente verso i tuoi occhi soltanto, Gesù. Deus, e nessa hora nós ousamos colocar um pé para fora do barco. E quello che facciamo è che con coraggio noi, Signore, mettiamo un piede fuori la barca stamattina. Deus, nós queremos tirar os nossos pés deste lugar que nos limita. Noi vogliamo, Signore, uscire e togliere i nostri piedi da questo luogo che ci limita. Mesmo que de uma forma natural a insegurança ainda permaneça ao nosso redor. Anche se l'insicurezza naturalmente ancora c'è. Pai, nós simplesmente obedecemos a Tua palavra nos chamando a este encontro contigo. Quello che noi facciamo è obbedire alla tua parola, incontrarti stamattina. Deus, em Gesù. meio a todas essas situações, nós colocamos os nossos pés nessa hora para fora deste barco, mas continuamos olhando para o Senhor. In mezzo a tutto questo, Signore, noi mettiamo il piede fuori la barca e noi manteniamo i nostri occhi fissi su di te, Gesù. Deus, nossos olhos, eles não olham para as circunstâncias nessa hora. I nostri occhi non guardano le circostanze in questo Pai, momento. nós não estamos olhando para as dificuldades nesse momento. Signore, noi non guardiamo le difficoltà. Pai, nem mesmo as nossas limitações nessa hora, Pai, nós não olhamos para elas. Neanche i nostri limiti non vogliamo guardarli adesso. Deus, nós só olhamos para os Teus olhos, Senhor. Ma noi guardiamo fissamente i tuoi occhi, Gesù. Deus, e nós dizemos que nós desejamos um encontro contigo neste lugar, Senhor. Quello che noi diciamo è che desideriamo incontrarti qua dove noi siamo, Gesù. Pai, nós estamos sozinhos neste lugar contigo, Senhor. Signore, noi siamo qua da soli con te. Pai, não existe nada que possa nos prender neste E non c'è momento. niente che ci può fermare in questo momento. Pai, nós deixamos para trás neste mesmo lugar todo medo, Senhor. Noi lasciamo adesso ogni paura, Signore, in questo luogo. Deus, nós deixamos toda a nossa insegurança para trás, Senhor. Noi lasciamo in questo luogo ogni insicurezza, Signore. Pai, nós estamos sozinhos com o Senhor neste lugar. Ma noi siamo da soli con te in questo luogo, Gesù. Pai,
Pai, para nós o Senhor basta. E per noi tu sei sufficiente. Deus, nós sabemos que nós só podemos dizer isso neste lugar, Senhor. Sappiamo che possiamo dirlo soltanto quando siamo qua. Pai, nós só podemos dizer que só o Senhor nos basta quando não tem nada debaixo dos nossos pés, Senhor. Possiamo dire che tu sei sufficiente quando infatti non abbiamo più niente da guardare. Pai, essa é a hora que nós podemos dizer isso para o Senhor. E questo è il momento in cui possiamo dire questo a te. Deus, só o Senhor nos sustenta, Pai. Tu sei l'unico che ci sostiene. Pai, nós escolhemos nessa hora ter este encontro contigo, E Senhor. noi scegliamo in questo momento di avere questo incontro con la tua presenza. Pai, eu te peço que o Senhor nessa hora possa revelar aquilo que tu tens, Deus. Io ti chiedo che in questo momento tu possa venire a rivelare ciò che hai. Pai, todas as vezes que um encontro contigo acontece, E ogni volta che un incontro con te succede, o Senhor nos faz crescer, tu ci fai crescere, o Senhor nos amadurece. tu ci fai maturare. Pai, nós buscamos em Ti nessa hora, Deus, o resultado deste encontro, Senhor. E noi cerchiamo in te in questo momento il risultato di questo. Faz algo nessa hora, Espírito Santo. Fa qualcosa in questo momento, Spirito Santo. Faz, Espírito Santo, nessa hora algo, Deus. Fa qualcosa in questo momento dentro di noi, Dio. Pai, estamos sozinhos neste lugar contigo. Faz algo, Senhor. Noi siamo qua da soli con te, vieni a fare qualcosa, Signore.